Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone molto bella di Colapesce e di Martino, che è Musica Leggerissima. Canta, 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 cantare in libertà. Bene ragazzi, questa canzone si compone di 6 accordi in tutta la canzone, che sono Re minore, quindi se questo è il Do dove ci sono i due tasti neri a sinistra troviamo il Do, Re, Fa, La, sarà il Re minore. Poi avremo il La minore, andiamo indietro dal Do, Si, La, La, Do, Mi. Poi avremo Sol minore, continuiamo ad andare indietro, Sol, Si bemolle, Re. Poi andando avanti troveremo il Do maggiore, che tutti conosciamo bene, Do, Mi, Sol. Il Fa maggiore, io vado indietro, Fa, La, Do. Ed infine il La, che è sempre stato minore, lo troveremo una volta maggiore, quindi La, Do diesis, Mi. E la canzone fa così. Prima c'è un intro. Inizia a Re minore. Se fosse un'orchestra a parlare per noi. 4 battute. Sarebbe più facile cantarsi un attimo. Diventare adulti sarebbe un crescendo. Di violini qua, i tamburi annunciano un temporale. Il maestro è andato via. Ritornello. Metti un po' di musica leggera perché ho voglia di niente, anzi leggerissima, parole senza mistero, allegre ma non troppo. Metti un po' di musica leggera nel silenzio assordante per non cadere dentro al buco nero. È stato un passo da bene, questi sono gli accordi, poi la canzone ripete la strofa e il ritornello, ma gli accordi restano sempre gli stessi. Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio comunque in descrizione il link su dove trovare il testo con gli accordi, poi altri 2 link per imparare gli accordi al pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Se voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra, c'è una puntata che parla di come farlo e quindi vi lascerò il link anche di quello. Ok? Alla prossima, ciao ciao!